Le istituzioni ci sono, si sentono, si stanno facendo vive, però abbiamo appena fatto il primo passo e da qua in poi ne dovremo fare molti altri. Grazie ancora. A una decina di giorni dall'approvazione all'unanimità della legge che istituisce in Veneto l'Osservatorio regionale contro la violenza sulle donne, Gino Cecchettin ne è stato nominato ufficialmente presidente onorario. A Venezia, la sala consiliare di Palazzo Ferrofini è stipata di rappresentanti delle istituzioni, della politica, delle forze dell'ordine e tutti fanno rumore, come si è cominciato a fare per Giulia un anno fa. Non un minuto di silenzio, i minuti di silenzio non sono bastati, bisogna cominciare a fare rumore. Gino Cecchettin siede al centro dei posti usualmente riservati agli assessori e al presidente della giunta regionale. Davanti a lui una poltrona rossa e una rosa bianca e il volto sorridente di Giulia. Dal suo dramma è partita una mobilitazione che si è estesa a tutta Italia. C'è più consapevolezza verso questo tipo di tematica, verso la violenza di genere, e il parlarne ha fatto sì che il problema venga a galla, ci sia più consapevolezza da parte di tutti, anche delle istituzioni. Questi però sono anche i giorni in cui a Venezia si celebra il processo a Filippo Turetta. Dopo l'arringa della difesa, Cecchettin si è sfogato sui social, sostenendo che nell'esercizio di questo diritto sarebbe importante mantenersi entro un certo limite dettato dal buon senso e dal rispetto umano. Travalicarlo rischia di aumentare il dolore dei familiari della vittima. C'è stato un momento in cui mi sono sentito particolarmente offeso, addolorato, ecco, e su quel post penso sia scritto tutto. È un sentimento che ho provato nel momento in cui ho ascoltato alcune parole e le ho espresse. Mi fermerei qui però. La sentenza del processo Turetta è prevista il 3 dicembre. L'accusa ha chiesto l'ergastolo. Non è che una pena mi dia più sollievo o meno, quindi io porterò questo peso fino all'ultimo dei miei giorni e lo dirò sempre.